Torna a Castiglione delle Stiviere il Memorial Morandi, gara di irregolarità ad autodepoca fino a 1940, organizzata da Clueoboto Motostoriche Castiglionese. Nato per celebrare le imprese sportive del pilota castiglionese Giuseppe Morandi, vincitore della prima 1000 Miglia, il Memorial Morandi è giunto alla terza edizione. Fu il primo vincitore della 1000 Miglia e quindi è un merito del Club Automoto Storiche di Castiglione delle Stiviere quella di organizzare ormai da alcuni anni questa rassegna e questa gara tra auto di grande prestigio, auto d'epoca, che ad un tempo illustra Castiglione delle Stiviere e il suo paesaggio, le colline moreniche e ricorda questo grande pioniere dell'automobilismo che fu Giuseppe Morandi. L'evento diviene ogni anno sempre più prestigioso e vede la presenza di moltissime vetture esclusive. La manifestazione si sta consolidando, abbiamo sempre più partecipanti, partecipanti anche di prestigio, abbiamo ricevuto anche delle richieste dall'estero, non abbiamo potuto dar corso a queste iscrizioni per motivi di documentazione tecnica, ma la soddisfazione del fatto che la nostra manifestazione comincia a avere un eco anche al di fuori del nostro territorio è grande. L'itinerario Gardesano e l'itinerario Morenico, rispettivamente l'1 e il 2 ottobre, fanno sì che la gara diventi anche un momento di riscoperta del nostro territorio. Il nostro territorio, l'Alto Mantovano e del Basso Lago, è quello che viene sempre prescelto anche per motivi paesaggistici, per consentire agli amici che vengono anche da lontano di poter conoscere meglio le nostre zone e le nostre bellezze. Ancora una volta la collaborazione tra l'amministrazione comunale e il Crio e Bauto Motosorica Castiglionese ci permette di tuffarci nel passato e ammirare queste splendide vecchie signore. Il Camsc di Castiglione dell'Estiviere è un club molto attivo, collaborativo, noi dobbiamo solamente che ringraziarlo e lo devono ringraziare tutti i cittadini castiglionesi perché sono veramente tantissime le iniziative che propongono e che mettono in campo per ricordare questo legame forte tra la città e i motori.